E' il porto in arrivo su di voi Marco Bersaglio Hellstone E' il porto in arrivo su di voi Bersaglio eliminato Ci siamo quasi, non mollate Bersaglio a terra Bersaglio in arrivo su di voi Bersaglio prioritario nemico abbattito Proteggete il bersaglio prioritario Bersaglio prioritario sotto attacco Proteggete il bersaglio prioritario abbattuto Attaccano il bersaglio Toglitelo dalla testa, idiota E' il porto in arrivo su di voi E' il porto in arrivo su di voi Bersaglio in arrivo su di voi oh Siamo passati. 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 Siamo passati.